Tu sai che c'è la barba? Ma vuoi la barba? Come sai ragazzo? Tutto a posto, tu sai? Ma mi resta fatica con i diametrali e ti mando un bacio di due criaturi. Ok, tu senti buoni? Niente, ma ci fatti voler l'astra e mi danno il mercurio. Tu sai chi sei sposato? Cambiare le tiri. Ha fatto una festa, mamma. E il figlio che poteva cantare con Tony Vannis. Ma la cosa più importante è che Alfredo lo spuse ti ha perdonato tutto. Pure perché ha saputo che ti stavi comportando bene qui dentro. Poi dice che quando esci ti vuoi portare con lui in Inghilterra. Sai c'è una roba business cosa, hai capito? Papà? Ehi, papà, papà, come papà? Loro suo governo non hai capito niente. Oggi comandano tutti loro, i lettieri. Quindi, o se fai la crisi loro, o non su campo. Ti ricordo quando mi appicciavano una macchina al giorno? E se non è per loro che si vive in mezzo e si è... Perciò... Non si fuma, non si fuma. Perciò è bello il suo, lo sai? Tutto bene. Questa cosa, senza il luogo, pure il caldino, tranquillo, senza la responsabilità. che poi, più di lui, o venne carici, è fuori. Ma dopo, comunque, il futuro. Perciò... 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 Perciò...